Aspettate! Se vi fermate vi faccio l'autografo! Odeone ci sta attaccato! Io ti conosco! Guadagnate il rete! Tu... Sei il Gatino Cattivo! Ne vuoi ancora? Uno, due, tre! Tokyo, me ricevi? Riddo nelle batterie! Credi che una vecchietta non sappia difendersi? La prossima volta non sarò tanto gentile con te! Sì, brava! Grazie, caro! Proseguiamo! Grazie!